Lo so che volete la mia prediction della classifica di Formula 1 2022, ma se non vi iscrivete, non ve la do. Scherzi a parte, concedetemi un secondo per ringraziarvi perché il canale sta andando veramente forte ed è soltanto merito vostro. Quindi grazie, nemmeno a dirvelo che la prediction ci sarà, uscirà prossimamente sul canale. Il tempo di tagliarmi i capelli, così mi presento bello. Sono però un paio di video dove vi tiro delle considerazioni importanti, dove già potreste farvi una piccola idea di quella che sarà la mia classifica, e soprattutto questo delle previsioni di mercato potrebbe darvi degli spoiler importanti, quindi prego gentilmente di stare attenti alle parole, di vedere come mi muovo. Dai dettagli potreste capire qualcosa, ma direi di iniziare perché nel 2022 tantissimi contratti andranno in scadenza. Tra questi abbiamo Perez, Tsunoda, Mick, Nikita, Zhou, Vettel, Alonso. Diciamo che sono 7 confermati, quindi potrebbe esserci uno stravolgimento generale. E quindi in questa prediction dei trasferimenti mi sono un po' divertito. Iniziamo da AlphaTauri. Nel 2023 la lineup piloti secondo me sarà Alexander Albon e Dennis Hauger. Iniziamo subito con una scommessa: Alexander Albon subito in AlphaTauri. Più che altro ho pensato, se la Red Bull ha creduto di nuovo in lui e l'ha riportato in Williams, qualcosa sotto c'è. È comunque rimasto collaudatore Red Bull, quest'anno la Red Bull ha vinto il mondiale, mi sa un po' di premio il suo ritorno in Formula 1. È l'occasione da sfruttare, secondo me la sfrutterà e nel 2023 si può trovare in AlphaTauri. Mentre Dennis Hauger approda in Prema in Formula 2, la Prema è uno dei team, se non il team più forte di quella categoria, e Hauger è anche un pilota Red Bull, quindi ci sarebbero tutte le possibilità, con l'addio di Tsunoda, di vederlo in Formula 1 e in AlphaTauri. E quindi che fine faranno Tsunoda e Gasly? Secondo me Tsunoda abbandonerà il palcoscenico della Formula 1 causa prestazioni non proprio eccelse, mentre Gasly ce lo ritroviamo, signori, in Red Bull. Quindi due piloti Red Bull saranno di nuovo Verstappen e Pierre Gasly. Assurdo, perché sono andato contro il mio stesso video dove dicevo tutt'altro: meglio McLaren, meglio Alpine e cose simili. E invece diciamo che sono gli eventi a portare Gasly di nuovo in Red Bull, è comunque il suo obiettivo, i risultati lo appoggiano, anche se il 2022 sarà un anno un po' travagliato per il pilota francese, comunque nulla che gli impedirà di avere una seconda chance nel team ufficiale. Poi ragazzi, passiamo in Alpine. Secondo me a malincuore Fernando Alonso non verrà rinnovato, e infatti quell'Alonso che sogna di lottare per il mondiale secondo me si ritirerà. Al suo posto salirà Oscar Piastri. Mi dispiace abbia come compagno di squadra Ocon, ma ha già rinnovato fino al 2024, difficile liberarsene anche se i contratti possono essere strappati. Alonso va in scadenza, è il secondo pilota più pagato di tutti, quindi le probabilità non sono basse che ciò accada. Però Fernando non sembra voler smettere, soltanto i risultati quindi possono salvarlo, anche se brucierebbero Piastri. È un po' dura la situazione in Alpine, ma anche il team di Maranello non scherza, perché Leclerc sembra avere un posto assicurato fino al 2024 in Ferrari. Si dice di una clausola che se dovesse andare sotto al terzo posto Leclerc può liberarsi. Secondo me la Ferrari lo rinnoverà, quindi Leclerc non lascerà e Sainz farà bene al punto giusto. C'è però l'incognita Mick Schumacher, perché io credo che in Haas farà bene, un po' tutti ce lo aspettiamo in realtà, perché si è concentrato sugli sviluppi per 2 anni, perché Mick sembra essere un pilota concreto. Dobbiamo vedere quest'anno, però ci sono i presupposti per un passaggio in un team un po' più grande e quindi ho paura possa pagarne Sainz. Comunque le notizie vertono sul rinnovo, ma secondo me squadra che non si cambia. Haas che quindi strapperà un contratto, anzi deve assolutamente rinnovare Mick Schumacher, mentre Nikita Mazepin andrà via. In Haas l'anno prossimo secondo me avremo Mick Schumacher e Robert Schwarzman. Mi sono fatto prendere forse, difficile ma allo stesso tempo no, perché entrambi sono test driver della Ferrari. Vederli assieme su una macchina motorizzata Ferrari non mi sembra impossibile, anche se potrebbe salire Daruvala, pilota indiano della Formula 2, anche lui in Prema. Anche Drugovic in realtà mi affascina tanto, ma non escluderei, arrivato a questo punto, a un ritorno di Giovinazzi. Può essere, magari in Formula E stupisce,
il posto in Haas potrebbe uscire. Anche se la coppia Mick e Robert conviene agli sponsor, alla Ferrari, alla Haas, cambierà molto la livrea se va via Mazepin però. Invece passando a Williams, secondo me avremo come primo pilota Sergio Perez, che porta sponsor, porta soldi e non mi sento di toglierlo dall'ambiente Formula 1, ha anche un sacco di esperienza, e a fianco a Sergio Perez ci metto Logan Sargent, pilota già di proprietà della Williams, quindi molto probabile che lui salga. Il posto o di Latifi o di Albon si libererà. Probabilmente quello di Latifi è quello più appetibile, ma non escludo un Albon che possa arrivare in Alfa Tauri, lo ripeto. Latifi che io quindi boccio e probabilmente non lo vedremo più nel palcoscenico della Formula 1. E invece arrivando alla Mercedes, qui c'è da fare una premessa enorme. Se Hamilton vince il titolo, tutto quello che ho detto fino adesso salta. Io comunque metto come line-up piloti Hamilton, Russell, che hanno un contratto fino al 2023, però se Hamilton va via si apre il posto e la strada a De Vries, si apre il posto a Ocon, si apre il posto a Gasly, e Mercedes comunque non è un team piccolino, si apre la porta a Leclerc, si apre la porta a Norris, a Sainz. La coppia Russell-Sainz non sarebbe poi così male, dato che la Ferrari ha comunque Mick in stallo. Non succederà, ma può essere. Passando invece a McLaren, Ricciardo dirà addio al team inglese. Norris confermato primo pilota e secondo pilota Pato Ward. Già nel mirino McLaren da un po' di tempo, campione IndyCar. Sul canale YouTube della McLaren troviamo tanti contenuti con Norris e Pato. Potrebbe uscirci. Ricciardo, che quindi potrebbe non convincere con le sue performance, ha un contratto strano, opzionale almeno, quindi non è detto rimanga, come può essere anche che riesce a strappare il rinnovo. E infatti secondo me Ricciardo, e questo video si è assicurato il dislike di Amos, che saluto, perché Vettel secondo me si ritirerà. Dalle prime descrizioni si legge un Aston Martin un po' in difficoltà con lo sviluppo della macchina. Io che sto registrando questo video non so come sono andati i test a Barcellona, non ho nulla in mano per poter dire ciò, però al momento la situazione non sembra essere rosea. Vettel, che già era in dubbio lo scorso anno e poi è un pilota che ha bisogno di grandi motivazioni, potrebbe lasciare, questo è oggettivo. Io dico che lascerà. E Ricciardo, per non rimanere senza monoposto, andrà in Aston Martin, affiancato da Stroll, che vabbè ha il posto assicurato, non ha un contratto, ha il padre lì, quindi non mi aspetto altro. E infine ragazzi, per quanto riguarda Alfa Romeo, la line-up rimarrà Bottas, Zhou, perché Zhou secondo me merita un altro anno, un anno di ambientamento ci può stare. E inoltre Bottas perché ha strappato un contratto pluriennale, non specifica quanti anni rimarrà in quel team, però è sicuramente più di uno. Se ne farà secondo me almeno 2. Altri 2 anni e poi Bottas secondo me abbandonerà il palcoscenico della Formula 1, però conviene ad Alfa Romeo avere Bottas come primo pilota e Zhou per 2 anni. Primo se lo prende di ambientamento e il secondo magari diventa lui il protagonista. Adesso vi darò solo un motivo per far crollare tutte le mie convinzioni e anche questo video. Statisticamente così tanti cambi in una sola stagione non avvengono quasi mai. Quindi al 90% qualcosa che ho detto non si avvererà. Gasly in Red Bull magari, oppure Ricciardo in Aston Martin, magari Vettel rimane, oppure Alonso rinnova e Oscar lo prende in culo. Voglio sapere la vostra nei commenti, prego. Da Tony è tutto, ciao a tutti.